Leggiamo insieme il Salmo 51, ci alziamo in piedi in onore della parola di Dio. Prendo i vostri saluti perché fra poco io e mia moglie partiremo una settimana per Roma. Saluteremo tutte le chiese che avremo la gioia di visitare. Amen. So, let's read the Psalm 51 and I bring you greetings because me and my family will go to Roma. So, first in Italian and then I will read in English. Alleluia. Salmo 51. Abbi pietà di me, oh Dio, secondo la tua benignità. Secondo la moltitudine delle tue compassioni, cancella i miei misfatti. Lavami del tutto della mia iniquità e nettami del mio peccato. Poiché io conosco i miei misfatti e il mio peccato è del continuo davanti a me. E ho fatto ciò che è male agli occhi tuoi. Lo confesso affinché tu sia riconosciuto giusto quando parli e reprensibile quando giudichi. Ecco, io sono stato formato nella iniquità e la madre mia mi ha concepito nel peccato. Ecco, tu ami la sincerità nell'interiore, insegnami dunque sapienza nel segreto del cuore. Purificami con l'issopo e sarò netto, lavami e sarò più bianco che neve. Fammi dire gioia ed allegrezza, fa che le ossa che tu hai tritate festeggino. Nascondi la tua faccia dai miei peccati e cancella tutte le mie iniquità. O Dio, crea in me un cuore puro e rinnova dentro di me uno spirito ben saldo. Non rigettarmi dalla tua presenza e non togliermi lo spirito tuo santo. Rendimi la gioia della tua salvezza e fai che uno spirito volenteroso mi sostenga. Io insegnerò le tue vie ai trasgressori e i peccatori si convertiranno a te. Liberami dal sangue versato, Dio, Dio della mia salvezza, e la mia lingua celebrerà la tua giustizia. Signore, aprimi le labbra e la mia bocca pubblicherà la tua lode, poiché tu non prendi piacere nei sacrifici, altrimenti io li offrirei. Tu non gradisci l'olocausto, i sacrifici di Dio sono lo spirito rotto. O Dio, tu non sprezzi il cuore rotto e contrito. Fai del bene a Sion per la tua benevolenza, edifica le mura di Gerusalemme. Allora prenderai piacere in sacrifici di giustizia, in olocausti e in vittime arse per intero. Allora si offriranno giovenchi sul tuo altare. So now we'll read the psalm in English. Have mercy on me, O God, according to your unfailing love. According to your great compassion, blot out my transgressions. Wash away all my iniquity and cleanse me from my sin. For I know my transgressions, and my sin is always before me. Against you, you only, have I sinned, and done what is evil in your sight, so that you are proved right when you speak, and justified when you judge. Surely I was sinful at birth, sinful from the time my mother conceived me. Surely you desire truth in the inner parts, you teach me wisdom in the inmost place. Cleanse me with the hyssop and I shall be clean. Wash me and I shall be whiter than snow. Let me hear joy and gladness, let the bones you have crushed rejoice. Hide your face from my sins and blot out all my iniquity. Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Do not cast me from your presence, or take your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation, and grant me a willing spirit to sustain me. Then I will teach transgressors your ways, and sinners will turn back to you. Save me from blood guilt, O God, the God who saves me, and my tongue will sing of your righteousness. O Lord, open my lips, and my mouth will declare your praise. You do not delight in sacrifice, or I would bring it. You do not take pleasure in burnt offerings. The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and contrite heart. O God, you will not despise. In your good pleasure, make Zion prosper. Build up the walls of Jerusalem. Then there will be righteous sacrifices, whole burnt offerings to delight you. Then both will be offered on your altar. Alleluia. Amen. Signore, vogliamo pregarti per la tua parola. Ti preghiamo, parla ai nostri cuori, Signore. Oh Lord, we want to praise you for your word. We ask you to speak to us. Noi siamo strumenti, Signore, sia il tuo spirito a parlare questa sera. We are your instruments, Lord. Let your spirit to speak tonight. Signore, senza di te non possiamo fare niente. Oh Lord, without you we cannot do anything. Guidaci nel nome di Gesù. Amen. Lead us in the name of Jesus. Amen.
Alleluia, amen. Accomodatevi, fratelli. Please sit. Forse se ci sono delle anime in mezzo a noi nuove, perhaps there are some souls here who do not know Jesus. Avete notato che il popolo di Dio, did you notice that the people of God, è un popolo che loda con gioia, it's a people who praise with joy, che prega con gioia, who pray with joy, che testimonia con gioia, who testify with joy, che predica con gioia, who preach with joy, e che ascolta con gioia, and listen with joy. Forse alcuni termini, perhaps some words, alcune parole che abbiamo utilizzato, some words we have used, ti sono sembrate nuove, strane, seemed new, strange to you. Ti è sembrato strano che parliamo del cielo? It seems strange to that we spoke about heaven. Ti è sembrato strano il fatto che ci rivolgiamo a Dio come se lo conoscessimo personalmente? It seems strange to you that we speak to God as we know him directly. E ti sono sembrati strani magari i cantici, così gioiosi, così pieni di zelo? And perhaps it seems so strange songs with so much joy and zeal. Ti è sembrato strano chi si è alzato in piedi e nonostante è nella prova? It seemed so strange that someone in trials raised up, ha testimoniato con gioia, and testified with joy. E tutta questa atmosfera gioiosa, and all this joyful atmosphere, forse ha colpito la tua vita, perhaps have hit your life, perché ti hanno insegnato che di fronte alle persone importanti, because they taught you that in front of important people, è necessario stare abbottonati, it's needed to keep quiet, è necessario parlare piano, it's needed to speak slowly, è necessario mantenere un certo decoro, diciamo così, it's needed to stay in ordered manner. Non si addice alla presenza di Dio, quindi della persona più importante, non si addice alla persona di Dio, quindi la persona più importante, tutta questa gioia, tutta questa esultanza. So all this joy, all this exultance is not it seems like it's not belonging to God, who is an important person. I servizi o culti a cui hai partecipato, servizi religiosi, The religious services that you participated in, sono sempre molto silenziosi, are always so silent, sono sempre molto scusate, ma mi manca un attimo la parola, scusate l'emozione, sono sempre molto tranquilli, always so much calm in silence, tutto è scritto, tutto è predisposto, everything is prepared, is written on the paper, non si addice davanti a Dio tutta questa gioia. So it seems like all this joy is something which has nothing to do with God. Ma siccome noi Dio effettivamente lo conosciamo personalmente, but since we know God personally, e siccome noi abbiamo confidenza con Dio, and since we have confidence with God, e siccome egli dimora nella nostra vita, nei nostri cuori, and since he lives in our hearts, in our life, non solo in mezzo a noi c'è la persona più importante dell'universo, not only that in the midst of us the most important person in the universe is here, ma c'è colui che Gesù ha chiamato Padre nostro. But there is here who Jesus called our Father. E io non ho visto mai un bambino di fronte a suo padre, and I never seen a child in front of his father, che sta tranquillo, to stay calm, che sta fermo, not moving, in silence. Basta che io busso alla porta di casa mia,
It's enough that I knock at the door at my home. Ho infilo la chiave per aprire la porta. I just put I just try to open the door. Che sento gridare dall'altra parte. That I hear on the other side of the door shouting. C'è papà. Dad is arrived. Qualche sorella sorride perché in quel momento era proprio a casa mia e conferma. Some sisters are smiling because in that moment they were at my home and they confirmed this. E se vi capita di essere in casa mia in quel momento, sentirete tutto un movimento. And if it happens that you are at my home in that moment, you can hear a big movement. Perché c'è il padre. Because the dead has arrived. E questa sera in mezzo a noi. And tonight in the midst of us. C'è Dio. There is God. Ma Dio è nostro padre. Alleluia. God is our Father. E noi non possiamo fare a meno di essere gioiosi. And we can't avoid to be joyful. Non è possibile che noi pensiamo ad altre cose in questo momento. It's not possible that we think about other things in this moment. Non è possibile che il nostro cuore o la nostra mente vengano rapiti da altro in questo momento. It's not possible that our mind or our heart is taken by something else in this moment. Perché la presenza del Padre in mezzo al suo popolo. Because the presence of the Father is in the midst of his people. E c'è un verso nell'Antico Testamento. It is a verse in the Old Testament. Che invitava le persone, gli abitanti di Israele. That invited the inhabitants of Jerusalem. Ad andare davanti alla presenza di Dio con del pane e del vino, con del cibo. To go to the presence of the Lord with the bread, with some food. Per rallegrarsi davanti al Signore. To be joyful in the front of the Lord. Perché Dio ama un culto gioioso, alleluia. Because God loves a joyful service. Perché un culto gioioso. Because a joyful service. Viene da cuori che hanno sperimentato la salvezza. Comes from hearts who experimented the salvation. Se tu non provi questa gioia, if you don't feel this joy, se tu non senti questa salvezza, if you don't feel this salvation, è naturale che tutto questo ti sembra strano. It's natural that all this seems to you so strange. Ma nel momento in cui, but in the moment that, lasci entrare la presenza di Dio nel tuo cuore, you allow the presence of the Lord to enter in your heart, accetti la grazia che Gesù ti offre, you accept the grace that Jesus offers you, sarai tu per primo a lodare il Signore ad alta voce, you will be the first person to praise the Lord loudly, sarai tu per primo a testimoniare ad alta voce davanti a Dio e ai credenti, you will be the first person to praise the Lord and to testify in a joyful way. Sarai tu per prima a cantare davanti al Signore. You will be the first person to sing the presence of the Lord. Il tuo volto manifesterà una gioia anche nelle difficoltà. Your face will show a joy also in difficult circumstances. Perché la presenza di Cristo è nella tua vita. Because the presence of Christ is in your life. E Davide a un certo punto dice, and David says at a certain point, rendimi la gioia della tua salvezza. Restore to me the joy of your salvation. Dammi nuovamente la gioia che avevo prima. Give me back the joy that I had before. A volte noi pensiamo che i doni di Dio sono per sempre. Sometimes we think that the gifts of God are forever. Ma i doni di Dio sono per sempre. But the gifts of God are forever. Se noi rimaniamo fedeli al Signore. If we keep faithful to the Lord. La gioia di cui ti voglio parlare. The joy that I want to speak you. Come hai capito? As you understand. Non è la gioia che il mondo offre. It's not the joy that this world offers. Volevo farti notare che lo scrittore di questo salmo è Davide. I want to make you notice that the writer of this psalm is David. Il re Davide. The King David. Ed era un re molto amato e molto rispettato. And David was a beloved king and a respected king. Era un re che poteva avere tutto ciò che voleva perché era il re. He was a king who could have everything he wanted because he was the king.
Molti trovano la propria gioia nel denaro. Many people find their joy in the money. E Davide era un uomo molto ricco. And David was very rich. Molti trovano la loro gioia nelle feste. Many people find their joy in celebrations. E Davide poteva festeggiare quanto voleva. And David could celebrate every time he wanted. Molti trovano la loro gioia in quelle cose che accomunano tanta gente. Many people find their joy in so many things that are common to so much people. All'epoca potevano essere, per esempio, le guerre. Non sto scherzando, ma le guerre potevano provocare nell'esercito e nel re anche una certa gioia nel fatto di stare tutti insieme e combattere tutti per lo stesso motivo. In those ancient days, even wars could be a source of joy because people gathered together to fight one enemy, and so they had joy in doing this all together. Oggi potrebbe essere lo stadio. Today could be the stadium. La discoteca. Disco. Il cinema. The cinema. Il teatro. The theater. Tutte quelle cose che accomunano tanta gente. All those things that are common to many people. La gente trova gioia anche nel peccato. The people finds joy also in sinning. Pensa che attraverso il peccato può soddisfare la propria vita. Many people think that through sins can have satisfaction in their life. A re Davide non mancava nulla di tutto questo. King David had everything about all of this. O meglio, non mancava la possibilità di tutto questo. To say better, he could have the possibility to have everything about this. Eppure a un certo punto scrive un meravigliosissimo salmo. But even so, at a certain point he writes a beautiful psalm. E dice: Signore, rendimi la gioia della tua salvezza. And he says, O Lord, restore to me the joy of your salvation. Io voglio dirti che se tu fondi la tua vita o la tua gioia, I want to tell you that if you put the joy of your life su quello che abbiamo citato prima, on the things that we have said a while ago, io ti dico che quella gioia durerà poco. I tell you that that joy will last very short. Perché quelle cose sono molto passeggere. Because those things are short-lived. Ma la gioia di cui ti parlo questa sera, but the joy that I'm speaking to you about tonight, è un frutto dello spirito. It's a fruit of the spirit. Cioè viene da Dio. It comes from God. Viene dalla presenza di Dio nel tuo cuore, nella tua vita. It comes from the presence of God in your heart, in your life. Non dipende quindi dalle cose di questo mondo. It does not depend on the things of this world. Non dipende dalle cose che questa terra ti può offrire. It does not depend on the things that this earth can offer you. C'era un uomo molto ricco. There was a very rich man. Il quale fondava tutta la sua gioia sui suoi beni. Who had all his joy on his belongings. Ed ebbe un'espressione di gioia: anima mia, mangia, bevi, godi. And this person had a joyful expression saying, oh my soul, eat, drink and have pleasure. Peccato che quella gioia è durata un giorno. But that joy lasted only one day. Perché la voce di Dio, because the voice of God, nella sua gioia, while this person was rejoicing, ha detto così: told, stolto, oh fool, l'anima tua ti sarà ridomandata, your soul will be called, e quello che tu hai di chi sarà, and what you have now, who will take that. C'era un giovane, there was a young man, che fondava la sua gioia negli amici, who found his joy in friendship, nei divertimenti, in having pleasure. Andava in discoteca ogni giorno. He went to disco every day. Si divertiva ogni giorno. He did nice things every day. La Bibbia dice che con i suoi amici andava persino con le prostitute. The Bible say that with his friends this person even went with the prostitutes. Tempo prima dimorava in una bella famiglia, ma nemmeno questo sembrava dargli gioia.
Sometime earlier, this person lived in a beautiful family, but it seems that he didn't have joy about this. E un giorno si ritrovò a pasturare i porci. And one day this guy found himself taking care of pigs. Un lavoro poco remunerato in Israele. A work which was not well paid in Israel. E visto che il maiale era un animale impuro. And since the pig was an impure animal, gli amici si guardavano bene dal frequentarlo. His friends avoided to stay with him. E mentre dava da mangiare ai maiali, and while this person gave food to pigs, si ricordò, he remembered, che i servi di suo padre stavano molto meglio di lui. That the servants of his father were in a much better position than him. Hai fondato la tua vita? Did you found your life? Sulle cose di questo mondo? On the things of this world? Siano cose lecite? Either respectful things? Siano cose illecite? Or sinful things? E la tua gioia è finita. And your joy is ended. E adesso ti senti come quel figlio il prodigo? And now you feel like that young man che pasturi dei maiali. That you are giving some food to pigs. In mezzo al fango. In the middle of clay. E desideri cibarti di quello che si cibano loro. And you even want to eat the same food that the pigs are eating. Ma quel cibo non ti dà più soddisfazione. But that food does not satisfy you. Parlare con i colleghi non ti dà più soddisfazione. To chat with your colleagues does not satisfy you anymore. Fare determinate cose non ti dà più soddisfazione. To do some things does not satisfy you anymore. Adesso vedi che c'è qualcuno che sta molto meglio di te. Now you see that there is someone who is in a much better position than you. Non perché questo qualcuno non trovi difficoltà. Not because this person has no difficulties in his life. Ma perché questo qualcuno ha la presenza di Dio nel suo cuore. But because this person has the presence of God in his heart. Gloria al nome del Signore. Praise the Lord. E vediamo che questo re a un certo punto dice: Signore. And we see that this king at a certain time says, O Lord, rendimi la gioia della tua salvezza. Restore to me the joy of your salvation. Questo dono che viene da Dio, this gift that comes from God, è un dono che questa sera, it's a gift that tonight, Dio ha preparato. Dio ha preparato anche per te. God has also prepared for you. È un dono, it's a gift, pronto e preparato per la tua vita, ready for your life. Questa sera, tonight, l'unico in grado di darti questo dono, the only person that can give you this gift, è qui presente, it's here, e desidera darti questa gioia, and he wants to give you this joy. Questa gioia che il salmista aveva perso. This joy that the writer of the psalm had lost. Aveva perso perché nel periodo in cui si facevano le guerre, had lost this joy because in the period when kings went to the battles, evidentemente i re non combattevano tutto l'anno, and probably the kings didn't fight along the year, probabilmente combattevano nelle stagioni come la primavera o l'autunno, stagioni un po' più calde. Probably they fought wars during spring, summer. Stagioni nelle quali non c'era né troppo freddo, since which where there was no cold, e né troppo caldo, and not too much hot. Perché questo poteva determinare, because this could make, la sconfitta per qualcuno. Because this could result in the loss for someone. E la Bibbia dice che questi tempi sono tempi, and the Bible says that these times are times, di primavera, of spring, tempi in cui Dio benedice,
Times in which God blesses. Tempi in cui Dio manda la sua pioggia. Times during which God sends his rain. Abbiamo sentito. We have listened. Che Dio ha battezzato nello Spirito Santo. That God has baptized with the Holy Spirit. Siamo negli ultimi tempi in cui Dio manda la sua pioggia. We are in the last times during which God sends his rain. Ma essendo tempo di primavera per i credenti. But since this is a spring season for believers. È anche tempo di battaglia. It's also the season of battles, wars. È anche tempo di guerra. It's also the season of wars. È tempo in cui non possiamo stare sulla nostra terrazza. It's the time that we cannot stay on in our terrace. Mentre i nostri fratelli e le nostre sorelle, while our brothers and sisters, combattono contro un duro nemico, are fighting against a strong enemy, combattono contro il peccato, are fighting against the sin, combattono contro il male, against the evil, combattono contro la tentazione, against the temptation. Non possiamo stare fermi. We cannot stay still. È un tempo nella quale it's a time in which ci aspettiamo grandi benedizioni. We expect great blessings. Ma è un tempo che ci spinge anche a combattere. But it's also a time that we are forced to fight. Perché lo stare fermi a guardare, because just to stay still and to look, è per i credenti un rischio. It's a risk for believers. È l'inizio, it's the beginning, della perdita, of the loss, di qualcosa di importante, of the loss of something important, la gioia della salvezza, the joy of salvation. Tutto è cominciato per una passeggiata sulla terrazza. Everything started with a walking in the terrace. Mentre l'esercito di questo re, while the army of this king, andava a combattere, was fighting, mentre gli altri combattono, while the other are fighting, tu hai mille motivi per non farlo. You can have many reasons to do not that. Mentre gli altri combattono, while the other are fighting, tu hai mille motivi per lamentarti. You have 1000 reasons to complain. Io ti dico che tu ti trovi sulla terrazza. I tell you that in that moment you are in the terrace. E che tu stai rischiando. And you are at risk. Stai rischiando di entrare. You are at risk to enter. In una condizione terribile. In a terrible condition. Perché Davide mentre stava sulla terrazza. Because King David while was walking in the terrace. Guardò. Looked. Vide una donna che si lavava. So a woman who was having a bath. Si innamorò di quella donna. He fell in love with that woman. La fece chiamare. He asked for that woman. La conobbe. He knew that woman. E quella donna rimase incinta. And that woman was pregnant. Piccolo problema. Little problem. Quella donna era sposata. That woman was married. Ed era sposata. And was married. Con uno degli uomini più fedeli a Davide. With the one of the most faithful persons, faithful to David. Era un itteo, non era di origine israelita. He was not an Israeli, he was an Hittite. Ma di quest'uomo si poteva dire. But it was said about this man. Come Gesù disse di quel romano. As Jesus told about that Roman soldier. Non ho visto mai una fede così grande in Israele. I have never seen a so big faith in Israel. Perché quando Davide cerca di coprire il misfatto richiamando quel soldato. Because when David tried to hide that scene, calling back that soldier from the war line. Quel soldato si rifiuta persino di mangiare a casa sua. That soldier even don't want to eat at his home. Dice, come posso io entrare in casa mia? This soldier said, how can I enter in my home? Stare con mia moglie. Stay with my wife. Mentre il popolo di Dio combatte. While the people of God is fighting. Il re provò persino a farlo ubriacare. The king tried even to make him drunk. Ma nella stessa ebbrezza, but even when this guy was drunk,
quell'uomo rimase sufficientemente lucido. That man was still sober, so much enough sober. Da rimanere fedele al suo proposito. To keep faithful to his thinking. Quale differenza c'è? How much difference? Fra chi combatte? Between people who is fighting e chi si sta fermo? And people who is just sitting. Quale differenza fra Davide? How much difference between David e Uria? And Uria. Quale differenza fra questi due uomini? How much difference between these two men? Noi vogliamo essere come Uria, amen. We want to be like Uria, amen. Vogliamo combattere per l'opera di Dio. We want to fight for the work of God. Vogliamo darci per l'opera di Dio. We want to spend ourselves for the work of God. Vogliamo servire all'opera di Dio. We want to serve the work of God. Mi piace dire spesso many times I like to say che la Chiesa è una Chiesa in attacco. That the church is an attacking church. Perché la Bibbia dice? Because the Bible says. Non che le porte della chiesa non potranno essere distrutte. The Bible doesn't say that the gate of the church cannot be destroyed. Ma che le porte dell'Ade. But that the gates of the Hades or the hell. Scusate, mi sono un attimo confuso con la citazione. Ma che le porte dell'Ade non potranno sconfiggerci. But that the gates of the hell cannot destroy the church. Quindi è una chiesa che sta attaccando una città. So that means it's a church that is attacking a city. Perché le porte erano in una città. Because the gates were in a city. È tempo di guerra, fratelli. It's time for the battle, oh brothers. Non di guerra di sangue. Not a physical battle. Perché la nostra guerra non è contro carne e sangue. Because our battle is not against blood and flesh. Ma contro gli spiriti. But against the spirits. Contro le potestà dell'aria. Against the evils in the air. Contro il peccato. Against the sin. Contro il principe di questo mondo. Against the prince of this world. Contro il male. Against the evil che sta accerchiando sempre di più questo mondo. That is taking so much this world. E mi aspetto un amen, fratello. And I wait an amen. Quale differenza fra Uria e Davide? How much difference between Uria and David? E Davide a causa di questo peccato. And because of this sin, David ha perso la gioia della salvezza. Lost the joy of salvation. Quindi questo frutto dello spirito, so this fruit of the spirit, insieme a tutti gli altri frutti dello spirito, together with all the other fruits of the spirit, possono essere smarriti. Can be lost. Possono essere persi. Can be lost. Perché? Because. Perché qualcuno è stato sulla terrazza a guardare. Because someone was in the terrace just looking. E Davide allora fa fare un agguato. And so David David designs a plot against. E fa uccidere quest'uomo. And let this soldier to be killed. Davide un uomo secondo il cuore di Dio. David was a man according to the heart of God. Non importa quanti anni di fede abbiamo. It doesn't care how many years of faith we have. Non importa da quale comunità proveniamo. It doesn't care from which church we come. Non importa quanto sono stati corposi e pieni di sostanza. Gli insegnamenti che abbiamo ricevuto. It doesn't care how many teachings we received. Se stiamo sulla terrazza, if we just stay in the terrace, rischiamo di fare la fine di Davide. We are at a risk to make the same end of David. E quello che fece Davide, and what David did, provocò negli altri popoli la bestemmia, così è scritto. And the result of the actions of David was that the other populations, the other nations cursed the Lord. Altri popoli avevano offeso Dio. Other nations had offended God. A causa di questo peccato. Because of this sin of David.
Quindi non era una cosa nascosta. So it wasn't an hidden event. Lo dice Nathan a Davide. Nathan says to David this. Non era una cosa che era rimasta nascosta. This happening was not was known also to the other populations. Era una cosa risaputa. Was something renowned by other nations what happened. E and probabilmente probably molti facevano finta di non sapere. And probably many pretended to not know about this. Per esempio Joab. For example Joab. Il capo dell'esercito. The chief of the army. Che non poteva non avere capito. Who couldn't know about this. Perché era lui che aveva ricevuto in mano la lettera. Because he was the person who received the letter. Che diceva fate uccidere quest'uomo in un agguato. Where David wrote let this person, this soldier to be killed. Ma nessuno aveva il coraggio di andare da Davide. But nobody had the courage to go to David. Perché molti probabilmente avevano paura. Because probably they had the fear. Ma grazie a Dio lo Spirito Santo. But thanks to the Lord, the Holy Spirit. Il quale non teme nessuno. Who does not fear anybody. Va da Davide. Goes to David. E dice e gli racconta una bella storia. And this prophet tells a nice story to David. Vi era un uomo che aveva tante pecore. There was a man who had many sheep. E vi era un altro che ne aveva solo una. And there was a man who had only one sheep. E quell'uomo ricco. And that rich man. Piuttosto che uccidere per un suo amico una delle sue pecore. Didn't want to kill one of these many sheep for one of these friends to serve as a food. Prese quella pecorella. Took the only sheep of the other person. E la offrì al suo amico. And offered that only sheep of the other person to his friend. E Davide disse quest'uomo merita la morte. And David replied, this man deserves death. Quale esagerazione. How much exaggeration? La legge prevedeva la restituzione, non la morte. The law expected the sheep to be to go back to the owner, not the death of the person who did this. Non è che ti diverti tanto. You are not having fun a giudicare tuo fratello. Judging your brother. A cercare punizioni per tuo fratello. Thinking about punishments for your brother. Quello merita questo, quello merita quest'altro. Oh, that person deserves this, that other person deserves this. A trovare dei difetti in tuo fratello. To find some defects in your brother. Proprio perché il tuo cuore è più sporco. Because it's not that you are doing this because your heart is more dirty. Davide conosceva bene la legge. David knew very well the law. Sapeva che non poteva uccidere un uomo per una pecora. He knew that he couldn't kill a man for a sheep. Ma secondo Davide quell'uomo meritava la morte. But according to David, that man deserved death. Lui che la meritava per davvero. Just David who really deserved death. Perché aveva adulterato. Because he committed adultery. Aveva ucciso. He killed another person. E lui era l'uomo secondo il cuore di Dio. And he was the man according to the heart of God. Forse fratelli, perhaps or brothers, è tempo di non stare più sulla terrazza. It's time to not stay in the terrace anymore. È tempo di scendere in battaglia. It's time to go to the battle. Finché siamo nella gioia della salvezza. When we keep in the joy of salvation, con zelo, with zeal, noi vogliamo combattere per Gesù. We want to fight for Jesus. Noi vogliamo spendere le nostre energie per Gesù. We want to use our energy for Jesus. Perché la gioia della salvezza, because the joy of salvation, determina un desiderio. Makes a desire to come up. E cioè? And that is?
il ritorno di Gesù. The coming back of Jesus. Noi combattiamo. We fight. Con gioia. With joy. Con zelo. With zeal. Con amore. With love. Perché sappiamo. Because we know. Che Gesù è alle porte. That Jesus is coming. Davide. King David. Se fosse stato un credente di oggi. If King David was a today believer. Avrebbe immediatamente perso la speranza del cielo. He would have lost immediately the hope of the heaven. Perché? Because. Nelle persecuzioni. In the persecutions. Né la fame. No the persecutions, no the hunger. Né la malattia. Not even sickness. Né le difficoltà. Not even difficulties, trials. Possono toglierti questa gioia. Can take away this joy. Ma il peccato sì. But the sin can do. Questo stare fermo sulla terrazza sì. This staying in the terrace can do that. Ecco perché noi cantiamo con gioia. This is why we sing with joy. Ecco perché noi testimoniamo con gioia. That's why we testify with joy. Ecco perché noi predichiamo con gioia. That's why we preach with joy. Ecco perché noi ascoltiamo con gioia. That's why we listen with joy. Perché Gesù sta per ritornare. Because Jesus is coming back. E questo ritorno. And this coming back. È vero. Is true. Come è vera la gioia che tu questa sera puoi provare nella tua vita. As is true the joy that you can feel tonight. Questo ritorno. This coming back. È reale. Is real. Come è reale l'opera che Dio può fare nella tua vita questa sera. Such as the work that the Lord can do in your life tonight. E se ti trovi nella stessa condizione di Davide. And if you are in the same situation of David. Se ti trovi nello stesso momento di Davide. And if you are in the same time of David. Se lo Spirito Santo come Nathan. If the Holy Spirit as it happened with Nathan. Ti ha fatto comprendere. Made you understand. Che sei stato troppo sulla terrazza. That you spent too much time in the terrace. E che questo ti ha portato a sbagliare. And that this resulted that you made errors. Puoi fare una cosa. You can do one thing. Puoi levare la tua preghiera a Dio. You can pray the Lord. Puoi fare tua la preghiera di Davide. You can do the same pray as David did. Vieni al culto. Come to the service. Ascolti il culto. You listen to the service. Apposta non ho detto partecipi al culto. I didn't say you don't attend the service. Perché senza la gioia della salvezza. Because without the joy of salvation. Non è possibile partecipare al culto. It's not possible to participate in the service. Sei come il popolo di Israele in esilio. It's like the people of Israel in exile. Nel Salmo 137:1 descrive una situazione bruttissima. The Psalm 137 describes an ugly situation. Erano vicino ai fiumi di Babilonia. The people of Israel was nearby the rivers of Babylon. Che per molti erano considerati una benedizione. That for the other people was a blessing. Ma i loro strumenti musicali. But the musical instruments of the people from Israel. Erano appesi agli alberi. Were hanging from the trees. Gli altri li prendevano in giro. The other people mocked them. Cantaci le canzoni del tuo popolo. Sing song to us, sing to us the songs of your nation. Fateci of your sentire people. Le vostre belle musiche piene di gioia. Let us listen your joyful songs from ma your come, nation. Ma loro dicono: ma come possiamo cantare se siamo lontani da Sion? But the Israel people said, how can we sing if we are far from Jerusalem, from Zion? Come possiamo cantare?
How can we sing? Come possiamo offrire il nostro culto? How can we offer our service? Come possiamo lodare? How can we praise? Come possiamo testimoniare? How can we testify? Se siamo lontani dalla presenza di Dio. If we are far from the presence of God. Perché la gioia del Signore, because the joy of the Lord, non è più nei nostri cuori. Is not in our heart anymore. E siccome la gioia del Signore è la nostra forza, and since the joy of the Lord is our strength, questa sera è necessario che tu rifletta. Tonight it's necessary that you think about this. Basta con le cose di questo mondo. Stop with the things of this world. Basta con quei fiumi di Babilonia. Stop with those rivers of Babylon. Che per alcuni sono ricchi di pesce. That for some people are full of fish, ricchi di benedizione, ricchi di gioia, full of joy, full of blessings, ma che a te non possono dare nulla, but that cannot give anything to you, perché sei lontano dalla presenza di Dio, because you are far from the presence of God. Siamo in tempi in cui Dio vuole benedire e sta benedicendo. These are times in which God wants to bless and is blessing. E proprio per questo, and just for this, non è tempo di stare sulla terrazza. It's not the time to stay still in the terrace. Non è tempo di guardare gli altri. It's not the time to look at the others. È tempo di dire, Signore, it's time to say, oh Lord, cosa posso fare per l'opera tua? What can I do for your work? In quale parte del combattimento mi vuoi? In which part of the battle you want me? Signore, riempimi di Spirito Santo. Lord, fill me with your Holy Spirit. Signore, riempimi di sapienza. Lord, fill me with the wisdom. Restituiscimi quella gioia che ho perso. Restore me that joy that I have lost. O dammi quella gioia che io non ho mai avuto. Give me that joy that I never had. Dammi quello che vedo negli altri. Give me what I see in the others. Dammi quello che sento in questo luogo. Give me what I listen in this place. Dammi quello che mi sembra adesso strano. Give me what I think that now is strange. Perché so che questo viene dalla tua mano. Because I know that this comes from your hand. Gesù un giorno, one day Jesus, ha visto l'uomo ferito per terra. So a man ferito. So a man was almost dying. E quest'uomo era pieno di ferite. And this man had many lesions. Il sacerdote non si era potuto curare di quest'uomo. Anzi, non si era voluto curare di quest'uomo. The priest who saw this man didn't want to take care of him. I levita, che erano religiosi molto importanti, non si erano potuti occupare di quell'uomo. The Levites didn't want to take care of him. Ma un antico nemico del popolo di Israele, but an ancient enemy of Israel, i samaritani, Samaritan, ne passò uno. There was one Samaritan. Scese dalla sua cavalcatura. Went down from his horse. Per fare risalire quell'uomo. To put that man on it. Dopo averlo curato, lavato, pulito. After the Samaritan had cured and cleaned that man. Il tuo peccato ti rende nemico di Dio. Your sin make you an enemy of God. Tu stai dicendo adesso, no, io amo Gesù. You are saying now, but I love Jesus. Io sono un buon cristiano. I am a good Christian. Vado in chiesa per le feste comandate. I go to the church during the annual celebration. Vado ad ascoltare ogni tanto la parola di Dio. Sometimes I go to the church to listen to the word of God. Sono devoto o devota. I am devoted. Io ti dico che tu sei nemico di Dio. I tell you that you are an enemy of God. Perché il tuo peccato ti rende nemico di Dio. Because your sin make you an enemy of God. Ma Gesù ha lasciato il cielo, la sua cavalcatura, il cielo. But Jesus left the heaven. Perché io e te. So that me and you. Un giorno. One day. Potessimo entrare nel cielo. Could enter in the heaven. Dio ha lasciato l'adorazione degli angeli. Jesus left the worship of the angels. Ha preso forma di uomo.
took the shape of a man, si è spogliato della sua divinità, he took away his divinity, e con gioia è morto sulla croce, and with joy he died on the cross, perché pensava a tutti quegli uomini che grazie a quel sacrificio, because he was thinking to all those men that thanks to that sacrifice, un giorno sarebbero andati nel cielo, one day would enter in heaven. E io e te, and me and you, siamo frutto di quel sacrificio. We are the fruit of that sacrifice. Questo non mette gioia nel tuo cuore? Does this put joy in your heart? Perché questa sera non ritorni a Gesù? Why don't you go back to Jesus tonight? Perché questa sera non dai il tuo cuore a Gesù? Why tonight don't you give your heart to Jesus? Egli si è portato tutti i tuoi peccati sulla croce. He brought all your sins on the cross. Il motivo di quella inimicizia, the reason of that enemy situation, è stato inchiodato per te. He had the nails for you. E oggi tu, and today you, puoi ricevere quella gioia. You can receive that joy che vedi nei nostri volti, that you see on our faces, ma che non ti appartiene, but that it doesn't belong to you, o che non ti appartiene più, or that probably doesn't belong to you now. È tempo di combattere. It's time to fight. Non stare sulla terrazza. Don't stay still in the terrace. Addio la gloria. Praise the Lord.